Il Manifesto, il giornale Il Manifesto, il quotidiano molto importante nella storia politica italiana, un quotidiano di estrema sinistra, ha pubblicato un quotidiano sempre sovversivo, sempre critico, forte per questo, perché è un giornale che è sempre stato di opposizione, di critica ai governi, ha pubblicato un appello degli intellettuali, chiamata Raccolta, un gruppo di intellettuali che hanno firmato un appello a favore del governo Conte, con dei toni molto curiosi per un giornale come il Manifesto, che quasi un giornale sovversivo che denuncia i sovversivi che si oppongono al governo, li definisce, mi pare, irresponsabili, parla di atteggiamenti irresponsabili. È la prima volta che sento da un giornale così radicalmente di sinistra il termine irresponsabile rivolto a chi critica il governo, la prima volta credo anche che da un giornale come il Manifesto sento un appoggio così forte al governo. Io ricordo, perché una volta dirigevo Liberazione, facemmo insieme al Manifesto un'enorme manifestazione di centinaia di migliaia di persone contro il governo, che allora era un governo di sinistra con dentro anche Rifondazione Comunista, era il governo Prodi. Noi facemmo una grande manifestazione, organizzammo insieme. Quello, diciamo, era un governo che fu considerato criticabile, come tutti i governi. Invece questo governo, che è composto fondamentalmente dal PD, una forza, possiamo dire, una forza di centrosinistra, una forza moderata di centrosinistra, è guidato dal partito che è considerato comunemente il partito qualunquista, dai grillini, dai 5 Stelle, fa un appello a favore di questo governo, sostenendo che sì, naturalmente è criticabile, si può fare quello che si vuole fare, però con gentilezza, perché comunque è un governo che sta dando tanto all'Italia e chi lo critica è un fascista. Io sono rimasto davvero sconvolto perché ho l'impressione che proprio siamo arrivati a un cortocircuito della politica italiana, nel momento in cui un quotidiano che è sempre stato il punto di riferimento, fatemi usare questa parola di nuovo, dei sovversivi, diventa il partito della conservazione e addirittura un partito che si schiera, diventa un partito vero e proprio che si schiera a testuggine a difendere un governo a guida qualunquista, vuol dire che proprio ci siamo arrotolati e che la crisi politica è totale, che non ci sono più le forze vive per opporsi davvero all'establishment. Si sta formando un nuovo establishment e non a caso a me viene in mente un solo precedente, mi scuso se è un precedente che può sembrare volgare, ma non lo è. L'altro grande appello che ricordo degli intellettuali a favore di un governo, ricordo perché ho studiato un po' di storia, perché non ero vivo all'epoca, è quello del 1925, lo organizzò un filosofo molto importante come Gentile e ricevette delle firme straordinarie dei maggiori intellettuali dell'epoca, lo firmò un filosofo come Ugo Spirito, lo firmò Giuseppe Ungaretti, lo firmò Pirandello, lo firmò Luigi Pirandello, lo firmarono giornalisti come Barzini, re dei giornalisti dell'epoca e anche dell'epoca successiva, lo firmò Curzio Malaparte, Ardengo Soffici, mise insieme grandi forze intellettuali per sostenere la tesi che il governo fascista non era criticabile. Ecco, quando si fanno gli appelli degli intellettuali che sostengono che determinati governi non sono criticabili, allora io davvero sento l'odore del regime.